In questi ultimi anni la nostra città ha accumulato una serie di problemi che hanno gravemente peggiorato la nostra qualità della vita. Traffico caotico, città sporca, invasione di clandestini e venditori abusivi, difficoltà economiche per tutti. In poche parole non vi è stato alcun progetto per far crescere il benessere di Sanremo. Dobbiamo ridare dignità e benessere a Sanremo, restituire quello che già aveva e dobbiamo volerlo e farlo tutti insieme. Chiedo il tuo voto per questo grande progetto. Traccia una croce sul simbolo del PDL e scrivi pippione.